Suonano, suonano le campanelle, andiamo, andiamo amici, andiamo a vedere chi è Vieni, Favarigna Ma è qui la festa Sì, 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 sì Vero? Vieni, vieni Oddio, oddio Non avere paura, Favarigna, non avere paura, ti presenti i miei animaletti Vero? Ma sono tutti suoi, sono tutti suoi? Sì, ora te li presento Belli Questo è Verdino Verdino? Eh, questo è Florio Belli, l'amore mio Poi abbiamo Maya, la piccolina E poi abbiamo Bianchina Dov'è Bianchina? E lei è Bianchina? Guardala, questo è Bianchina Che bel cagnolino Hai visto che sono belli, i miei amori questi sono i miei amori Senti, Favarigna, una cosa, ma tu lo sai che io ho raggiunto i 10.000 iscritti Sì, lo so, e infatti dobbiamo festeggiare Dobbiamo festeggiare E qui la festa? Sì E qui la festa? Sì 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 Tutta mia, tutta mia E' bellissima E' bellissima Oh, poi te la faccio vedere, intanto giochiamo, dai giochiamo Va bene, va bene Vediamo chi vince Wow, gol, prova tu Favarigna, dai vediamo quello che sai fare Dammi, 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 io sono fortissimo, sono fortissimo Vediamo, vediamo Vediamo, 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 vediamo Vediamo, no, ma va Favarigna, ma tu sai, non sai giocare neanche a basket E lo so, purtroppo sono, dai cambiamo gioco Favarigna, non sai giocare, cambiamo Mamma mia, ma come mai Cresi, la poliziotta e Foxy non partecipano alla tua festa di 10.000 iscritti? Sì, loro sono in vacanza, in vacanza, sì Ah, ok, ok Anzi, non ho avuto più notizie da loro, boh Ma come mai? Ma che è successo? Non lo so, boh, aspetto notizie Eh, e non sei in pensiera per loro? Sì, io e no Io sono triste, io sono triste Un pochino triste, dai giochiamo, giochiamo Anzi, no, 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 ti faccio fare il tour della mia casa Vai, va bene, va bene, andiamo Guarda, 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 ti faccio questa Che bella Questa è la mia cucina Oddio, oddio, che bello Ma è bellissima questa casa Qua abbiamo il letto Ma posso dormire insieme a te? Possiamo dormire insieme? No, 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 no Mamma mia, non vuole nessuno nel suo letto Qua abbiamo il letto della poliziotta Quello di Cresi Quello di Foxy E il mio letto? E il tuo letto? Lo dobbiamo con... Deve arrivare, deve arrivare, deve arrivare L'ho spedito Grazie È stato spedito, sì, sì, sì Grazie E ora ti faccio vedere sopra cosa c'è Vabbè, andiamo, andiamo, andiamo Andiamo sopra, andiamo Guarda cosa abbiamo qua Che bella La casetta di Rio Sì, sì Che bella Questa casetta tu non lo sai Ma è stata costruita Per i 10.000 iscritti Evviva E adesso secondo me faremo pure quella dei 20.000 tra qualche giorno Eh, quando faremo quella dei 20.000 poi faremo la casa di Maya Sì, sì Quella di Maya Non vedo l'ora Non vedo l'ora Piano, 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 piano Facciamo così, Favarigna, mi aiuti a costruire un altro piano della mia casetta Ma dove stai, ma dove stai, sei sopra Qua, qua, sono sopra, sono quassù Bello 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 Facciamo un altro piano, dai aiutami, Favarigna Sì, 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 io ti aiuto Sì, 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 ti aiuto a costruire Qua, così Ma dove stai che non ti vedo? Qua, sto, Favarigna, qua Ah, ok, ok, ok Sono qua Sì, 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 dai, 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 dai Ne costruiamo, dai Costruisci, mamma mia Costruiamo, aspetta, aspetta, aspetta Facciamo un altro blocco Bello Bello, sì, sì, sì Impara, Favarigna Ma cosa fai, Favarigna? Io ti, io mi costruisco e tu distruggi Favarigna? Eh, è il mio compito distruggere Favarigna, vattene Ma non sai costruire anche una casetta Ma questo qua chi l'ha mandato? Ma, mia, non ci riesco Ma l'impari, per favore? Ma, cioè, non ci riesco Non ci riesci a costruire una casetta Guarda Ma che Favarigna sai? No Ma perché mi prendi in giro? Favarigna Mi sa che ti devo portare all'asilo a te Favarigna, sì? No, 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 no Per favore, per favore, no, per favore, no Per favore All'asilo non ci vuoi andare No, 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 basta Favarigna, basta Non costruire più No, no, no Guarda, guarda Sai cosa ti dico? Andiamo in piscina Dai, poi la costruisco dopo la mia casetta Andiamo, andiamo, andiamo Ti faccio vedere la mia piscina Wow, facciamo un bel bagnetto Dai, facciamo, facciamo L'acqua è caldissima Mamma mia, che bella Aspetta, te la posso dedicare una bella canzoncina? Sì, Favarigna Le tagliatelle di nonna Pina Sono, sono vere e sono deliziose Le tagliatelle della nonna Pina Sono buone e gustose Buonissime Allora, queste tagliatelle sono qualche giorno Quando viene a casa mia te le faccio Per ora no, perché ho la cuscina spenta, tutta chiusa Va bene, va bene Un'altra volta ti faccio le tagliatelle Sì, sì Va bene, grazie Dai, prendiamoci ora un pochino di sole Ci rinfreschiamo Ci abbronziamo Ci abbronziamo Rio, amore, vieni, vieni vicino di mamma Rio Ma guarda che bello è il mio Rio, visto che bello Dove sta Rio? Questo è il figlio di Salvatore, mio figlio Sì Favarigna, ma tu sai giocare a biliardo A biliardo? Sì Ci proviamo? Proviamo, dai, vediamo chi vince Vediamo, dai Vediamo Ma dove vai? Ma come si gioca? Ma come giochi? Favarigna, di sopra Devi scendere dal biliardo Qui? Ma questo è un pochino tonto Ma questo è un amico Eh sì Guarda, Favarigna Mi sono stancato di te Va Io vado a dormire Vai a casa, vai a casa Ci vediamo domani Ciao, ciao Ma questo è un pochino tonto però Ciao, ciao Favarigna Ciao Ma che amici c'ha, Cresi? Oh Verdino, andiamo, andiamo Andiamo tutti a dormire E domani mattina ci dobbiamo azzare presto Dai, Rio Tutti a letto Tutta nanna Ciao, ciao Vi saluto Ciao